Onde é o butacciolo? Salute! Hai domande nanta butacciolo? E io sciucco, ti rispondimo. Un butacciolo è quando l'amidale che tu vedi qui s'ammalano. Ti domandi come e perché? Temo da spiegare. E nostra amidale facendo parte di un nostro sistema di difesa. Producono piccoli gustodi come questi che ci sbarazzano dai microbi. Ma qualche volta batterie o sischi ci si ficcano e si moltiplicano. È un butacciolo ed è contagioso. Vuol dire che quando una persona che ha un butacciolo respira, manda per aria piccole gocce piene di microbi. Se le ci cascano addosso o se non tocchiamo oggetti in due lesi sosposte, i microbi che le si danno possono entrare in noi. Facciamo gonfiare l'amidale. Tanto abbiamo bene in gola. Soprattutto quando ingiutiamo e abbiamo a vreba. Ci olanda in deudutore. Se il butacciolo è dato da batterie, spesso c'è a merce. È un liquido bianco che tu vedi qui. Contiene batterie morte o vive. Ci tocca dando a piamegine per guarisce. Ma se è un sisco, guarimo da soli. Intanto buemo piamegine per far calare la vreba. E mangia roba ialada per calmare bene in gola. Se ne avevamo spesso butaccioli, il dottore può pigliare decisione di cacciarli. Si può campare in cusanza. Ecco, ora capisci meglio che è un butacciolo.